Allora, signori, questa, a parte i figi ragazzi, questa chat è la partita del trecentesimo livello. 4-3-ardi, oh. Io ti ammazzo, io gioco mezz'ora al giorno, ma che cazzo vuoi? Ma cosa vuoi? No, non ho proprio mezz'ora, comunque. Cioè, io gioco mezz'ora al giorno e ti ho pure superato sul console. Ma cosa vuoi, Lucifer? Ma è superato, perché io non gioco, cosa vuoi? Ah, ma ora tu non giochi, capito? E io invece, sì, voglio finire la live e nerdo su Rainbows. 22-23-24, io sono al Games Week, ok? Quindi se è andato al Games Week, ci becchiamo là, ok? Sarò libero come una farfalla, non c'ho stand o altro, è la prima volta che ci vado per i cazzi miei come cliente. Se vengo e fai toccare la pelata... Ah, tu la do, ti metto un pugno nei denti, che li so dite la sciulla sbragante, mentre che bevo il tuo sangue. Però... Sbronzi, sbronzi. Hai capito? Tesco è quello più intelligente del gruppo. Inizia? Sì, si evince dal commento tecnico. E vieni in Friuli? Una vita vera. Non finirò in galera. Dai, Lucifer, bricciamo? Ma no, cazzo, ti puoi già bricciare, che palle. Ti puoi già bricciare. Eh, ma non per un rito tuo, sicuro. Aspetta che drona. Madonna, Lucifer, sei proprio... Sei proprio... Mi ero accattivante con quella skin. La spirit? No, perché che signora? Ma che cazzo è una di colore con i dread, con la maschera, sembri uno di Watch Dogs. Non lo so, come ne so, non lo so. Una logistica... Due logistica. Ok, se esce lo trombo. Guarda che esce tra tre. Due. Uno. Ma quella è una testa? Dai, Lucifer, entrati, fai una kill. Fai schifo Faccio io Perfetto È dentro È dentro al gym Sì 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 No Ti giuro Sopra Lucifer Che io Ero convinto Fosse a destra E niente Vabbè Vabbè Troppo Dato troppo Per solito realtà In che male Stai giocando a 0x Con Maverick Teschio Fra era a sinistra In gym Ma forse era lui No è logistica Frate È qua sul ping 1 Corridoio logistica Corridoio verso bagno È sempre in corridoio Verso palestra È sempre là Stai scopando tutto Sul ping Ancora lì? Eh sì Non lo vedo vedo Però Verso il corridoio Sì Se ti passa a sinistra Te lo dico Se ti chiamo a sinistra È passato dalla porta Sinistra È dentro Ancora dentro Troppo facile per te Eschio Troppo facile Eh ma la col sinistra Ragazzi Eh viene studiata Dai pro player Ogni anno Stai guardando la cam Che c'è la sua scala Giusto? Ma sì ma quale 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 Non era la tua Faccia di merda No quello che ho preso Un brava Vedi? No non è vero No era un drone In logistica Come era un drone? Era un drone in logistica Eeeh Quindi neanche quello È fatto Male male Eh guarda Lucifer Faccio io Faccio io No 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 Nel senso Hanno mute Beh di tu Sabe comunque prendere bra Hanno mute Frate ma tu dove cazzo giochi? Ma vedi che non mi ascolta ragazzi Ma capite che non mi ascolta Ascolta chat Ho appena detto mute Dopo 3 secondi Ah ma quindi non mi ascolta Ma vedi che non mi ascolta Eccolo qua Mi ascolta C'è un gioco troppo alto Mi sa Ma sì ma tu ti droga Quella è la droga Ma è il gioco troppo alto Mamma mia teschio Mamma mia Un puletro di Di vecchie Cristo Dio Fai gli messaggi Di fumo Ma il fumo Bro se lo suga Cioè non me lo fa neanche Andà su Porco tu madre Ma che fai oh Frate Frate Abbiamo già bruciato Grazie Oh mio dio Impazzito il tossichello Aspetta che mi devo prendere La mira In garage c'è uno sotto Eh sì Noi stiamo comunque Briciando Eh raga Però io non posso pushare Che falle C'ho il defuser In garage c'è il twitch C'è il garage C'è quello C'è il twitcher Eh ma ce n'è uno in cash Oh mio dio Da me uno Twitch Twitch Ma quello su Twitch Bridge Twitch Puuu Vabbè però Twitch Eh sì Ok A me non è che Ma secondo me Neanche la gamba Ah è pure smeralzo Sto seguendo scale rossa Uno con strascio Aurix Dietro Sulla porta Sulla porta di cash Cash Non c'è più Non c'è più Spotta qualcuno Con Ecco dietro lo scudo Di nuovo Bandit Ok Un altro Un altro Dentro lo scudo E' dietro lo scudo Vabbè signori C'è comunque Allora mi dovete Da 5 euro Per tutte le colle No basta C'è porco tu Avere main competitive Cristo dio Sono il centranino telefonico Sei un drogato di monster Allora Aaron Io te l'ho detto È lunga Te la infirò nel culo Mi hai rotto il cazzo Ok Non mi interessa Non mi interessa E sto sponchirmi Lo facevi vent'anni fa E vabbè Prima lo insulta E poi lo ammazza Magari quel ragazzo È un padre di famiglia 40 anni Che sta giocando Divertendosi E c'è lui Il bimbo nutella Che lo flambo Lo deride Lo deride Magari aveva appena visto Un video su tiktok Ma lui è zitto Che lo deride Magari era una challenge Oh fra divertiamoci insieme È lui Questo è Testo signori Una vergogna All'altro All'al All'altro All'altro All'al Vabbè Aruni prima o poi No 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 Lucifer Aruni è mia Non ti permettere mai più Di fare quello che hai fatto C'è Mi sai che sotto di me fai Sai Una è sotto Dai Fabia Dai esce Aruni 3 2 1 Io ti taglio le palle E le cucino Una construction Aruni Construction Construction Ma tu cazzo Allora Però Cazzo Allora Bagno Pulito Lancio il drone Ecco Costrascio non l'hai fatto Sì sì Planto Guarda Costrascio Costrascio Pena allora Ok Planto Quanto Planto Non morì Copri le basse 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 Non sai di coprire le basse Niente Della porta Porco 2 Mi ha distrutto Insomma Ma non mi hai preso ragazzi Ma non mi hai preso No ma dà la kill Ma non mi ha preso Anzi Chat non mi ha mai preso Tanto guarda Me lo posso permettere Sono warden Inutile Andiamo sul comando Andiamo un attimo Qua 16 25 25 26 36 37 38 Proviamo così Perché ragazzi Devo un attimo Regolarmi Tutto Stupiamo il gioco Perché Allora Al momento Mi voglio tagliare i coglioni Perché è lenta Poi però Se mi abito Se mi abito Ci potrebbe anche stare Perché tanto Non è che si fanno Dei trick Non è che ho P Lo pinga Lo pinga lui Lo pinga Lo pinga Lui è un fenomeno È importante pingarlo Hai capito Hai capito Hai capito Hai capito Orco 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 Caa Miau Cauron No Trick Sì Ti arriva Comunque La mail Ora Appena Fiscia la partita Ti aggiungo Uno è sul tetto Non è sotto Morto sotto Un ancora tetto Io spero non mi arrivi Da sinistra Perché è piano Dove hanno rotto? Sinistra Sinistra La tetto Andavano in bedroom Non è morto In bedroom Planta Sì Sì Sotto Una twitch Ok Un altro da me In bedroom Una morte Mamma mia Mamma mia Mamma mia Devo un attimo Gestire la mia sense Nuova Un secondo Posso dire Ho appena che metto sense Ma posso beccare due persone Chill Beccare un comodino Però sicuramente Se la comincia a usare Non c'è un cazzo Non c'è un cazzo Non c'è un cazzo Fren Sei buono? Non, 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 non Questo è il mio spot Non, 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 non Non, non, non Tigre Eh sì Vedete che sono nato ieri Eh Che bene che sto giocando Sul console S S Ho preso pure un drone My drone Un po' facile La certo Beh È scarso Ma in che senso Dai Vabbè Troppo Ce n'è uno Orcodio Allora mi serve aiuto Sono in Fuori cucina Eh Io sono in container Arriva a bagno Ok Quindi mi arriva da biliardo Eh No Verso cucina Non li sento Non bruciano tutto Non lo vertigo Morto Ash Bravo Bravo Ace È un altro raga Bar IQ Dove ricaricare È sulla botola di bar Sì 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 Ha rotto la cam Sta andando verso corridoio Cucina È sempre corridoio Cucina Ce l'ha goio Alla Che c'è Grazie Stretcher L'ero completamente persa Grazie mille Stretcher Come stai? 13 mesi Una è sulla botola di stock È blu Scale blu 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 Ho distrutto ma non mi è morto E ho il sensatore D'altro l'angelo Niente È quello sulla botola blu Scale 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 Botola Sta girando Sì Ora è main Main arriva Scale Scende Ok Nice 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 Comunque ragazzi Partito dal livello Dal livello 300 Abbiamo giustato un po' La sense che Oh Però Guardando anche l'ultimo round Secondo me potrebbe essere pure meglio Ci potrebbe anche stare Come sense La dedica Sense del destino E niente Che è quel lucifer Sempre Sempre lì Sempre lì Aspetta che Detica 너무 stuff Grazie a tutti.